riuscita a fermare la corsa della sua avversaria, adesso la sta impegnando. Uno stato d'animo forse un po' differente rispetto a qualche tempo fa. Tenta il dritto in lungolinea, senza successo, la palla è uscita di alcuni centimetri di Concita. È 4-1, non migliorare. Brava e fortunata Gabriela Sabatini, un grande recupero. Ha raccolto una palla molto insidiosa, ma è stata anche fortunata perché con la punta della racchetta, ecco il drop shot, il taglio da sotto, guardate l'effetto, ha saputo controllare anche il rimbalzo laterale per mettere al di là con l'aiuto del nastro. Mette fuori la risposta Gabriela Sabatini. 15-40. Annulla anche questa seconda palla break la Martinez, anche Wimbledon. E scusa perché dopo essersi trovata a 6-3-3-0 erano ben poche le tenniste in grado di poter tentare il grande recupero. Frammenti di un tennis sempre più isolato da parte di Concita Martinez, che ha messo a segno adesso questo dritto in contropiede, esattamente alcun vantaggio alla giovane spagnola. Guardate, ancora si getta al recupero su ogni palla la Sabatini, non lascia nulla di intentato. Continua a piovere, ma a questo punto credo che il giudice di Sedial lasci concludere l'incontro. Si è giocato sempre sotto l'acqua. È una partita questa che comunque io penso lascerà il segno a Gabriela Sabatini, finale con molta probabilità con la Selesh, una grande rivincita della finale dei campionati internazionali d'Italia, perché 2 ore e 19 minuti sotto l'acqua, un match tiratissimo, iniziato tutto in salita, certamente difficile da recuperare da un punto di vista non solo fisico ma anche nervoso. Ma comunque è molto ben allenata Gabriela quest'anno.
Siamo 30-40, Sabatini in ritardo in questo settimo game, conduce 5-1 nella partita conclusiva l'Argentina. 6-3 Martinez, 6-3 Sabatini, 5-1 per la sudamericana, che indubbiamente ha dimostrato di voler a tutti i costi non solo vincere questo incontro, ma di mettere le mani proprio sul torneo. Brava Concita, disperatamente cerca di rimanere aggrappata nel match. Dato di intensità. Martinez dunque break al settimo gioco. Sabatini non era naturalmente dello stesso avviso, con questa rimonta e lanciatissima a 2 passi dalla vittoria. Interrompere adesso il match significa rimandare il tutto magari a un'ora, mezz'ora, con altre condizioni psicologiche. E questi applausi sono proprio per le 2 giocatrici che hanno dato vita ad un match lottatissimo. Gabriela Sabatini sta per concludere una tappa dolomitica, se possiamo usare questo termine, visto che siamo nel periodo del Giro d'Italia ciclistico, sempre molto seguito qui dall'Equipe, il giornale francese, perché ha voluto